L'Albatros, dice a Spodlea. Spesso, per divertirsi, i marinai catturano degli albatri, grandi uccelli dei mari, indolenti compagni di viaggio delle navi in lieve corsa sugli abissi amari. L'hanno appena posato sulla tolda e già il re dell'azzurro, maldestro e vergognoso, pietosamente accanto a sé, trascina, come fossero remi, le grandi ali bianche. Com'è fiacco e sinistro il viaggiatore alato, e comico e brutto lui, prima così bello. Chi gli mette una pipa sotto il becco, chi imita, zoppicando, lo storpio che volava. Il poeta è come lui, principe delle nubi, che sta con l'uragano e ride delle arcieri, esule in terra tra gli scherni. Impediscono che cammini le sue ali da gigante.